In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, amico. O Dio, vieni a salvarci. Signore, che mi presta il mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre nei secoli dei seguiti anni. O Gesù mio, perdono le nostre colpe, presegono i fuochi dall'inferno. Porti in cielo tutte le anime, specialmente la più bisognosa della tua misericordia. O Maria, concepita senza peccato, pregate per noi che non ricordiamo a voi. Nel primo mistero doloroso contempliamo l'agonia di Gesù nell'orto degli olivi. Padre nostro che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in Cielo e così in Terra. Dacci oggi il nostro spavano in buon piano. E rimedite a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri repitori. E non si chiuderebbe in sensazione a la liberazione ormai. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, amata di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte, ammi. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, amata di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte, ammi. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, amata di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte, ammi. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, amata di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte, ammi. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, amata di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte, ammi. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, amata di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte, ammi. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, amata di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte, ammi. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, amata di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte, ammi. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, amata di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte, ammi. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, amata di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte, ammi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli, nei secoli, nei secoli anni. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preseggio dalla fuoco e dall'inferno. Porti in cielo tutte le armi, specialmente le più bisognose della tua misericordia. O Maria concepita senza peccato, prega per noi peccatori. Nel secondo mistero doloroso, contempliamo la flagellazione di Gesù. Padre nostro che sei leggeri, sia santificato il tuo nome. Venite che il tuo regno sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amo Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Amo Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Amo Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Amo Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo. Com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, amo. O Gesù mio, perdono le nostre colpe, preseggioci la morte dell'inferno. Porti in cielo tutte le amiche, specialmente le più bisognose della tua misericordia. O Maria, concepita senza peccato, pregate per noi che non li amiamo a voi. Nel terzo mistero doloroso, contempliamo la coronazione di spine di Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia parta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi la nostra morte di Dio, amico. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amico. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amico. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amico. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amico. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amico. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amico. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amico. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amico. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amico. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte, amico. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora è sempre presente nei secoli che asserviamo. O Gesù mio, perdona le nostre colpe. Preservaci dalla fuoco dell'inferma. Fuoco di un cielo tutte le anni. Specialmente le più bisognose della tua misericordia. O Maria concepita senza peccato, pregate per noi che non rivediamo a voi. Nel quarto mistero doloroso contempliamo Gesù con la croce sulle spalle sulla via del Calvario. Padre nostro che sia nei Cieli, sia santificato il tuo nome. Benedetto, benedetto, sia fatta la tua volontà come il cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, figlio e al Spirito Santo. Com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù mio, perdona le nostre colpe. Preservoci dal fuoco dell'inferno. Porti in cielo tutte le aline, specialmente le più geste nostre, per la tua misericordia. O Maria, concepita senza peccato, pregate per noi che non ricordiamo a voi. Nel quinto mistero doloroso, contempliamo la crocifissione e la morte di Gesù in croce. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi lo spavano e quotidiano, e metteremo i nostri denti, come non li mettiamo i nostri dettori, e non ci provo per l'intenzazione, ma liberarci dal mare. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Adesso è benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Adesso è benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Adesso è benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Adesso è benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Adesso è benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, amico. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, presenza e la nuova e dall'inferno. Porti in cielo tutte le amiche, specialmente le più bisognose della tua misericordia. O Maria, concepita e senza peccato, pregate per noi che non ricordiamo a noi. Salve, o Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra salve. A te ricordiamo, Gesù, i figli di Eva. A te sospiriamo, gemente e piangente in questa valle di lacrime. Oltre su un'unica vocata nostra, rivolge a noi e a tutti i nostri corpiosi. e mostroci d'oro, Gesù, Gesù, il frutto perfetto del cielo tuo. O gloria è in televisione, alordo in cittadino di noi. Signore, pietà! Signore pietà Cristo pietà Signore pietà Signore pietà Cristo ascoltaci Cristo esaudisci Padre Celeste che sei Dio Abbi pietà di noi Figlio Redentore del mondo che sei Dio Abbi pietà di noi Spirito Santo che sei Dio Abbi pietà di noi Santa Trinità unico Dio Abbi pietà di noi Santa Maria Prega per noi Santa Madre di Dio Prega per noi Santa Vergine delle Vergini Prega per noi Madre di Cristo Prega per noi Madre della Grazia Divina Prega per noi Madre Purissima Prega per noi Madre Castissima Prega per noi Madre sempre Vergine Prega per noi Madre senza colpa Prega per noi Madre amabile Prega per noi Madre ammirabile Prega per noi Madre del Buon Consiglio Prega per noi Madre del Creatore Prega per noi Madre del Salvatore Prega per noi Vergine Prudentissima Prega per noi Vergine degna di onore Prega per noi Vergine degna di ogni lode Prega per noi Vergine potente prega per noi, Vergine Clemente, prega per noi, Vergine Fedele, prega per noi, Modello di Santità, prega per noi, Sede della Sapienza, prega per noi, Causa della Nostra Gioia, prega per noi, Tempio dello Spirito Santo, prega per noi, Tempio di Gloria, prega per noi, Modello di Vera Pietà, prega per noi, Rosa Mistica, prega per noi, Gloria della Stirpe di Davide, prega per noi, Splendore di Grazia, prega per noi, Arca della Nuova Alleanza, prega per noi, Porta del Cielo, prega per noi, Stella del Mattino, prega per noi, Salute degli Infermi, prega per noi, Rifugio dei Peccatori, prega per noi, Consolatrice degli Afflitti, prega per noi, Aiuto dei Cristiani, prega per noi, Reggina degli Angeli, prega per noi, Regina dei Patriarchi, prega per noi, Regina dei Profeti, prega per noi, Regina degli Apostoli, prega per noi, Regina dei Martiri, prega per noi, Reggina dei confessori della fede Reggina delle Vergine Reggina di tutti i Santi Reggina concepita senza il peccato originale Reggina assunta in cielo Reggina del Santo Rosario Reggina della Pagia Reggina della Famiglia Santa Lucia Santa Asquale Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Prega per noi Santa Madre di Dio Preghiamo Signore Dio conceda a noi tuoi servi Una continua salute del corpo e dello spirito E per l'intercessione gloriosa di Maria semprevergine Liberaci dai mali della vita presente E donaci il gaudio dei beni eterni Per Cristo nostro Signore Amen Per le intenzioni del Santo Padre Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Vegli e il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo e così in terra Lanciaci sul nostro pane quotidiano E vedi a noi i nostri debiti Come noi vendiamo i nostri segreti E non cintura in tentazione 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 Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come noi non ci spiorano E sempre nei secoli dei secoli Per i deputi L'eterno riposo donna loro, Signore Esplendi ad essi la luce perpetua Riposo in pace e amma L'eterno riposo donna loro, Signore Esplendi ad essi la luce perpetua Riposo in pace e amma L'eterno riposo donna loro, Signore Esplendi ad essi la luce perpetua Riposo in pace e amma Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo